cosa si svolge questa mattina qua a Rapallo? E questa stamattina a Rapallo c'è la finale di Coppa Italia, che è una competizione a squadre tra tutti i club italiani che hanno vinto il campionato regionale. Più c'è una seconda competizione regionale, tutte le regioni si sfidano per vedere la regione più forte d'Italia. Ovviamente non sono presenti tutte le regioni, però c'è un buon numero di partecipanti. Abbiamo l'Alto Adige, il Veneto, la Lombardia, il Piemonte, la Liguria e la Toscana. E il club Rapallo come si sta comportando? Il Club Rapallo in questo momento è seconda a 3 punti dal primo e la Regione Liguria è seconda a 6 punti dal primo. È uno sport forse poco conosciuto ma divertente, si può passare anche una giornata piacevole. Ecco, mi fa piacere la definizione sport, che non è un gioco, è uno sport, non è tanto conosciuto, in Italia siamo 500 giocatori iscritti, in Germania sono 25.000. In Svezia, in Norvegia, in Danimarca i bambini escono da scuola invece di fare l'ora di ginnastica fanno l'ora di minigolf, quindi in Europa è molto importante. Purtroppo non è presente fuori dall'Europa e difatti i campionati mondiali sono solo tra nazioni europee. Ecco, andando sul tecnico, insomma, ci sono i giocatori molto bravi, con un colpo barra 2 arrivano in buca. Sì, oggi ad esempio c'è stato un 26 su 18 buche, che è un punteggio, non è il record di campo, però è un punteggio di grande rilievo. Vuol dire aver fatto meno di 2 colpi a buca. 2 colpi a buca sarebbe 36, sono 18 buche, 26 sono 10 colpi in meno, vuol dire che 10 buche sono state fatte con un colpo solo e le restanti 8 in 2. Ecco, voi qua siete sempre aperti, specialmente nel periodo prossimo, primavera-estate. Sì, diciamo che primavera-estate è aperto tutti i giorni, extra stagione estiva è aperto il sabato e la domenica.